Ciao a tutti ragazzi e bentornati siamo qui a Zumbar Zumbar che è proprio un bel posto per le vacanze Tutte queste cascatelle Guardate queste girono a contrarre No, vabbè se l'acqua passa sotto Va bene Comunque non perdiamoci in chance E passiamo il tutto Ah mia Oddio quell'eroe lì che stress Che cazzo c'è anche un vampiro Che mi sta assediando la città Mamma mia che stress che sono Ah perché io poi ho dichiarato veramente guerra Un'era di pace Mentre l'ultima orda del caos viene eliminata dalla faccia della terra C'è un calmo, uno spaventoso silenzio Più che un silenzio è un'assenza di suoni Un niente che risuona nel vuoto del tutto Che consuma tutto Che consuma Tutto il creato efermo Con il fiatro speso in attesa del catechismo finale Poi con esistazione Gentilmente la vita ritorna A riaffermarsi Non in modo grandioso Come per fare eco a coloro che hanno tentato di distruggere tutto Ma a piccoli passi Come da sempre fa la vita Il canto degli uccidini penetra Il coltri di silenzio Dapprima ci sta esitante Poi è un crescendo Va bene Tata Ho capito Bene bene Allora Andiamo in attimo di più Quanti vampiro Devo proprio rompervi il cazzo Devo cominciare C'è, sono proprio lo ruolo Il cazzo Hai, i grudgi saranno sottolinei Devo essere solo questo Hai Hai Marchiamo Però l'unica cosa che so fare a questo punto Distruggere, togliere il capitale Però Cioè mi rompe un po' le palle C'ero sincero Vabbè dopo avrò la diplomazia Cercherò di fare un po' le palle E' tempo Quindi il frattempo Vorrei fare quasi un'unità solo di assaltatori Quasi quasi Però E' un cannone lunga cittata Che in modo ci serve No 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 E' un L'uomo 14 E gli restanti Questi cazzo tirano anche le cariche Vabbè Vabbè No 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 Iax thirsts for war Aye, grudges will be settled Bring them! Let us begin! Let us be about this! Onward! Forwards! To war! Got it! Let us go! Let us go! Let us go! We need to remove the weapon! You can also move the weapon! We can also move the weapon! Let us move the weapon! il palimento agente ostile va bene io qua non ho c'è ma avrei bisogno di unità non è un errore di beardling Anad perché i Dwarves mi sono così? Ho avuto il mio fill di loro formi stumpte e la fiducia semplice Dwarves! Se il Negash abbia evitato la tua scuola riuscita Non c'è scritto migliore rapporti? Vabbè adesso li lascio macinare nel loro brodo, poi facciano quello che vogliono. Scusate ragazzi, la gente che mi chiama all'ultimo... Questo non è male. Comunque riduciamo ancora la produzione ma finché lì è basso non c'è problema. Cos'è questo? Alloggio per cacciatori. Subito. Questo direi di... No, facciamolo. Facciamolo perché non si sa mai. No, facciamolo di portare un problema successivo. No, facciamolo. Direi di lasciare un attimo fermo. Qui ok, siamo anche qua messi bene. No, facciamolo. No, facciamolo. Ok, facciamolo. Facciamolo. Summonami se sei morto! Penso che... per la sabbia della laia... ...è tempo per una raccolta! Sì! Passiamo! Ci sarà pure qualcosa da poter prendere! Sì! Già vogliono questo! Ah! Quelli che ovviamente hanno i rinforzi! Loro hanno i rinforzi! Mi farò soffrire, cazzo! Holdor! Cerco di... Boh! Concentrarmi sui loro leader! E' un go barre! Ah, tra l'altro i loro rinforzi arrivano da lì! E' inutile stare lì e pensarci troppo, bisogna farli fuori subito. Allora, cucinieri, tutti davanti. Vabbè, gli stili dietro. For Grimnir! For the Ancestor gods! Dei Avrongos! Dwarf warriors! Brune of smiting upon them! For the Ancestors! Facciamoli vedere, cosa vuol dire essere nani. Il nemico schiera truppe volanti, mio signore. Grazie. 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 Ok. For the High King! KADOO! Kill him! On us! Hits! Ready! Hit your targets, Will! Vagis! Hits! E adesso ne è rimasto un altro. Che è esattamente lontanissimo. Non so se riuscirò mai a raggiungerlo. Sono tantissimi. Purtroppo il loro Lord è rimasto indietro. Questo maghetto che cazzo. For the Killers and Tor! I! No! Killers! Dove ci sono riuscini! No! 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 I! No! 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 RANGEBRAF! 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 Move to attack! Let's start shooting! Funderers! Musta la frong! It's an order! C'è due eroi Move now! No! Don't let me escape! Don't shame your ancestors! Blow through! Attack the Irks! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! We will have vengeance! Let's go! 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 A questo punto è guerra anche contro i conti vampiri Sono veramente incazzato Mi ha svolto tutti Mi ha svolto tutti Per l'amore. Un pollo. Un pollo. Anche le ragazze e le limitazioni. Ah, il loro re se ne è andato Madonna Fa un culo Dove cazzo scappi? No davvero, dove cazzo scappi? Ah, c'è di nuovo il tipo Ah, però anch'io c'ho un po' di tutto Va bene Mi frega un cazzo se dura tre ore l'episodio Devo non morire male Cioè, veramente Eh, adesso c'ho le unità cazzute Le loro rinforze arriveranno da dietro Quindi Dove è il loro cazzo di leader? Allora Giro bombardieri Lo voglio qua Voi andrete a bombardare Quei cazzone là Del tipo Cannoni Li voglio qua Bombardare già Le loro truppe che arriveranno di supporto Dopodiché I clans I clans Unite I clans I clans Unite Unite Non Vergressi Nite I clans Unite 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 AGRO Ivano Unite � I miei amici! I clans uniti! Ci hanno rinforzato! Scusate! Che vengeance! Siamo! Gli arcieri assoluto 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 Giro per me! Porta a strumenti! Giro per me! Iron drake! Carciage! Stryke help! Anaroos! We demand blood for the Ancestor Gods! Bring death on them! Iron breakers! Nothing can stop us! Where is that sword? Where is that sword? Fire on the phone! Giro bomber! Range fire! Range fast! Fall out! Land! Get down! All your enemies! Slay all their companies! Iron breakers! By King Faldrin Gnuchfern! To the demon's crimes! You are down, they're champions! Hover us! Go! Let's move! I am breakers I am your high king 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 I am high king I am your high king I am your high king I am your high king